Volete preparare gli gnocchi di patate? Conoscere piccoli trucchi per non sbagliare? Allora seguite il video fino alla fine. Io sono Lori, questo è il mio canale di cucina Greedy Web e oggi vi spiegherò trucchi e segreti per fare gnocchi di patate perfetti. Gli ingredienti li dirò man mano nel video, ma li trovate scritti per esteso a fine video e anche sotto il video nell'info box e nel blog. Per farli occorrono 1 kg di patate, 300 g di farina 00, noce moscata e un pizzico di sale. Quali patate scegliere? Le patate per fare gli gnocchi sono quelle con la buccia rossa oppure le patate vecchie che contengono così meno acqua. Si possono lessare in acqua salata, ma per evitare che le patate assorbano acqua durante la cottura il metodo migliore è farle al vapore. Io userò il microonde, per cui prendiamo le patate, le peliamo, le laviamo. Adesso tagliamole a tocchetti più o meno regolari. Aggiungiamo mezzo bicchiere di acqua e cuociamole nel microonde per 10 minuti a funzione a vapore. Se li cuocete in pentola, fatelo con la buccia. Cuoceteli fino a quando la forchetta entra senza fare resistenza e sbucciateli quando ancora sono calde. Una volta cotte, li passiamo ancora calde nello schiacciapatate. Mentre schiacciate le patate, fatelo direttamente sul tavolo. Meglio ancora un piano d'acciaio o di marmo, che è più freddo. Si devono raffreddare per bene. Mentre lo fate, allargate con la forchetta le patate. Quando avete finito, smuovete con la forchetta per raffreddarle per bene. Attendete che si raffreddano. Adesso che sono fredde, mettiamo una spolverata di sale, una bella spolverata di noce moscata e versiamo la farina. La farina non versate tutte 300 grammi, ma 250 grammi, che è la dose che dovrebbe essere. Il resto usatele per spolverare poi il piano, oppure aggiungetela se casomai avete fatto la cottura in pentola e le patate, essendo più bagnate, serve più farina per renderlo un po' più soda la pasta per poterla lavorare. Ma se avete seguito i consigli non vi servirà sicuro e la potete usare per spolverare il tavolo. Adesso impastiamo con le mani avvicinando tutto e pressando. Non lavorateli molto, altrimenti risulteranno poi gommosi. Si lavorano appena per amalgamare il tutto velocemente. Ed ecco l'impasto pronto. Ci sono voluti pochi minuti. Tagliamone via un pezzo. Spolveriamo il tavolo con la farina che c'è rimasta, formiamo un cordoncino di 2 cm. Adesso tagliamo i tocchetti di 2 cm. Spolveriamoli con la farina e diamogli la forma. Per farlo usiamo una forchetta irrebi. Prendiamo lo gnocco, passiamolo sul rebbi della forchetta esercitando una leggera pressione e arrotoliamoli per farli cadere dalla forchetta. Questo è il movimento che si deve fare per dare la forma agli gnocchi di patate. Possiamo usare anche una grattugia. Ed ecco l'effetto dato dalla grattugia. A me piace più quello della forchetta, e a voi? Questo serve a dare un aspetto agli gnocchi più carino, ma anche per renderle più acchiappasugo, diciamo così. Man mano che li facciamo, mettiamoli su un vassoio o una teglia spolverata di farina per non farli attaccare tra loro. Un altro metodo più veloce è questo. Intanto vi ricordo, per chi ancora non lo è, di iscriversi al canale per essere aggiornati per le nuove pubblicazioni. Dicevo, ecco un altro metodo un po' più veloce. Prendiamo un pezzo di impasto, lo lavoriamo appena lasciandolo unico e piatto, alto 3 cm.
Se riuscite, fatelo squadrato. Ricavate delle strisce di 3 cm, spolverate con la farina e arrotolateli sotto le mani delicatamente insieme, oppure uno per volta come preferite. Metteteli vicini e ricavate i tocchetti di 2 cm. Adesso date la forma con la forchetta come abbiamo fatto prima. Non è più facile? Poi mi fate sapere quale metodo preferite per fare il cordoncino. Continuiamo così fino alla fine dell'impasto. Adesso passiamo alla cottura. Per non impazzire quando ci sono gli ospiti o non rischiare che si rovinino o se volete congelarli, ecco un piccolo trucco: si devono sbianchire. Come si fa? Mettiamo una pentola con acqua salata sul fuoco e portiamo a bollore. Appena bolle, prendiamo gli gnocchi, passiamoli in un setaccio per togliere la farina in eccesso e buttiamoli nell'acqua bollente. Attendiamo che riprenda il bollore, contiamo 30 secondi, non di più, tiriamoli fuori subito mettendoli su una teglia d'acciaio o di ceramica o un piano in acciaio, comunque un piano freddo, unto di olio. Mescoliamoli per ungerli per bene tutti quanti, allarghiamoli e facciamoli raffreddare per bene e prima possibile. Fatta questa operazione potete riporli in frigo fino a quando non arriveranno gli ospiti, oppure congelarli. Per congelarli metteteli in un vassoio distanziati fra loro, appena sono congelati potete metterli dentro dei contenitori o sacchetti adatti per il congelatore. Quando dovete cuocerli, fate bollire l'acqua, buttate gli gnocchi ancora congelati, appena riprende il bollore scolateli subito e fateli saltare in padella con il sugo che vi piace. Se invece li avete messi in frigo perché tra poco vi arrivano gli ospiti, stessa cosa, buttateli in acqua bollente per scaldarli e tirateli fuori subito e versateli nella salsa. Io avendoli appena fatti e la salsa è pronta, non li ho messi in frigo ma scolati e versati direttamente in padella. Mescolate ed è fatta. Eccoli pronti da servire con una bella spolverata di formaggio. Ed eccoli, sono perfetti, né troppo molli né che sanno di farina, ma perfetti. E voi? Non vi resta che provarli nella vostra cucina e farmi sapere come vi piacciono. A me col pomodoro semplice. E a voi? Se il video vi è piaciuto fatemelo sapere con un commento sotto il video o un mi piace. Ricordate di iscrivervi al canale e attivare la campanella per essere sempre aggiornati. Mi trovate anche su Facebook e su Instagram. Vi metto i riferimenti sotto il video nell'info box. Vi aspetto al prossimo video, continuate a seguirmi. Un abbraccio, ciao a tutti!